Prima non potevo fare a meno di essere vegetariano e adesso non posso fare a meno di essere vegano. Prima mangiare carne era un gioco cattivo che non vincevo mai. Adesso non mangiare i derivati della carne è diventato un amore che si fa bisogno. Prima se mangiavo carne mi scendeva una tristezza nera nello stomaco. Adesso ho un amico che si chiama vegano e non mi lascia mai. Giorni fa osservavo il cielo che oscillava di storni e cercavo di descrivere con le parole perché sono diventato vegano. Però alla fine non ce l'ho fatta perché le parole sono inutili come uccelli uccisi. Commento Il rispetto delle vite inferiori all'umana nasce dall'evoluzione e come tale non può essere descritto dalle parole. Il rispetto dell'umana nasce dall'evoluzione e come tale non può essere descritto dalle parole.